Secondo le statistiche di YouTube, solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale. Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora. Grazie! Let's go! Ho detto che non si vedeva. 9 kg, scendendo al canale. Sono sentito un messaggio bellissimo di Ronny. Ronny, 24 mesi, è il primo a prendersi i due anni di sub con due anni di YouTube, poi due anni di Twitch, la canzone del Mago Zapli, l'inizio del full shop. Let's go! Siamo campioni d'Europa 2020! Let's go! L'Italia, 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 sulla cima, sulla cima! Let's go! Siamo campioni! Dai! Let's go! Ed eccoci sulla vetta, sulla cima, sulla cima! Inclési! Suka! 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 Vai a tatuarti la coppa! Coglione! Tatuata qua! Tatuata qua la coppa! Coglione! Let's go! Ce la portiamo a casa! Ce la portiamo a casa! Ce la portiamo a casa, ragazzi! Ce la portiamo a casa, ragazzi! Let's go! La vittoria! La vittoria! Dell'Italia! E si parte con l'acqua antimestimia! Allora, non si può fare in questo modo perché ti scruffalcano la scrufful! Triggerare trappola ghiaccio! Ma triggerare trappola ghiaccio è sopra! Suka! Oggi, sì, larul! Ragazzi, con rincorso non funziona! Signori, con rincorso... Not work! Grazie mille! Grazie mille per renderci sempre felici! Grazie di cuore! Porco cazzo, porco cazzo, porco cazzo, porco cazzo, porco cazzo, porco cazzo, lo ziiiio! Che cazzo fa? Porco Dio, porco Dio, porco Dio, porco Dio! Piano, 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 piano! Dio pazzo, Dio pazzo, Dio pazzo, cosa cazzo fa qua? Qua qua qua, è tu pazzo, Dio pazzo, Dio pazzo, cosa cazzo? Fa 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 fa, è tu pazzo, Dio pazzo, Dio pazzo, fa qua qua qua, ho detto porco zio! Piano, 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 è tu porco zio! Le ricordo il rumore della motosegla... No, la prego zio! Porco il cazzo, porco il cazzo! Nickel, che cazzo fai? Nickel, sei un pazzo, dai! È un porco il cazzo, il cazzo, il cazzo, il cazzo, il cazzo, il cazzo! Ma Cristo, Nickel! 6.000 patatine, Nickel 994. Cazzo! Fai una cosa, Nickel? Fai una cosa, Nickel, fatti una partita! Scaldati! Faccio un giro con Oscar, ti ritiro dentro! Cioè, non posso io non farlo! Non posso farlo! Va bene, Oscar, non parlo! Morbido! Centrale! La palla la prendiamo di testa! La appoggiamo! E... E' il gol! Let's go! Sirellone! Lei è un pazzo e un pazzo mi sa! Sire! Ouch! Io sono qua, sto sentanto partendo l'ultimo spot! No, non scendo, non scendo, non scendo! Ci sentiamo più tardi! A più tardi, Sire! Ok? Dovrebbe essere andata? Non ho guardato se è andata, però dovrebbe... Vada, scenda! Xuder, banana, xuder, banana, xuder, banana, xuder, banana, xuder, banana... Come xuder, banana, xuder, banana! Andiamo! Ok! Buonasera Farcito! Grazie per il secondo mese! Let's go! E' il Farcito! Conucci! E' qui! Inquadrato in questo momento, ma sulla felpa, quindi non... Con dietro Insigne! E vediamo il Chiello! Seguito da Donnarumma, Chiellini sempre bello sorridente! Donnarumma, Barella, Di Lorenzo, Emerson e tutti gli altri via via! Mamma mia ragazzi! Mamma mia! Anche gli inglesi entrano in questo momento! We can only fly discrimination as teams sing for an equal game! Vai Giro! Vai Giro! Cristo Giro vai fuori dai coglioni! Palla per Chiesa! Palla per Chiesa! Chiesa! La rete dell'Italia! La rete dell'Italia! I call di Chiesa! I call di Chiesa! Let's go! Chiesa! Chiesa! Let's go! Spero che sia chiusa la finestra! Il call dell'Italia! Ah yeah! Con Chiesa! Let's go! Let's go! Il pareggio! Quando tocca dentro... Cosa vi ho detto? Money Talks! Here comes the money! Money, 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 money! Yo! Gialla, gialla! Chin, chin, tonine! So che gialla! E sick from the money! E the fucky son! Gialla! Chin, chin, blim, blim! Che stop it! E sick e gialla, gialla! Che la sei! Prostraget! Tony! 10.000 patatine! Tony 1, 6, 9, 5, 9, 5! Che tutto il giorno che ve lo dico! Non si può colpevolizzare un giocatore per un errore! Non siamo dei robot! Ciao Pizza Brother! 11! Siamo tornati! Porca puttana! Ma la ringrazio! Stringiamo le chiappe che si vince, ragazzi! Stringiamo le chiappe che si vince! Io me lo auguro che quello che dici Pizza Brother sia corrispondente alla verità! Siamo tornati, ragazzi! Siamo tornati! Oramai queste sono le immagini... Che bovi scarso, addirittura! No! Questo qua è un dragone! Volevo un attimo leggere il messaggio di Witch! Mi sono fatto inchiappettare! Fala dub, fa la dub! Vabbè, se la mamma del mano fa i servizi autogrill! Scusi, Witch! Mi sembra un messaggio più... Ha capito! Buongiorginio! Alla battuta! Sì! Giorginio! E l'Italia va in finale! Let's go! Let's go E andiamo In finale Euro 2020